Musica Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questa nuova puntata di Overwatch Competitive Il mio nome è come sempre qui e tu lo vedete e quest'oggi siamo tutti qui riuniti per dimostrarvi che è possibile arrivare in platino in solo Q Anche se inizio a dubitare Ragazzi, siamo su Numbani Loro hanno 3 platino, noi due Se può fa Difesa E in difesa allora c'è solo una difesa possibile Ed è Reinhardt Per forza di cose Anche se anche Roadhog lavora bene qua, però in realtà lavora peggio di Reinhardt e di Zarya Prendete un tank per piacere Perché Mercy, cioè, Mei non serve a un cazzo in sta mappa Vabbè abbiamo due support perlomeno Dai Let's do this Io tanto rimango qua Me ne frega un cazzo proprio Giochiamo passivi più passivi che passivi non si può, eh Oddio potrei Potrei tipo sorprenderli da qui Lo metto qua Loro attraversano Io tipo li schiaccio Dico surprise, mother fucker Lo facciamo? Solo per una volta? Facciamolo Perché siete tutti qua? Non state qua, cretini Mi rovinate la sorpresa Sì, sì Come se qua non ci fosse una cura, no? Oddio Oddio, Ana Rottura di coglioni che è quella donna Va bene, va bene, me ne vado Salve Really? Wait, perché ci sta provando, eh Mortacci de pippo Sì Finchia Vuoi prendere le botte? Non gli faccio un cazzo Ciao E' stato spinto indietro Va bene così E' stato nulla di fatto Uno stalemate Diciamo che abbiamo Più o meno pareggiato Tutti quanti Ce n'è uno lì sopra Merda Merda la narcosi Uh Minchia Prendete questo, cretini Allora, dobbiamo liberarci di quei due lì Sono fastidiosissimi Va bene Oddio, merda La barriera è distrutta Tacci del Cristo Salve No, dai, me l'hanno uccisa Era bellissima Era una cosa fenomenale Ve la stavo facendo Il drop kick Charge Minchia Piglia questo Piglia questo Piglia questo Puttana Piglia questo Hai rotto il cazzo Oh Sei uccisa da solo Oltretutto Non ho capito come Allora Nope Che porca la puttana Ok, è morto Ok, è morto Ok, è morta E porca la puttana Oh Mercy, hai rotto il cazzo No Come Come è fattibile Cartina la donna Sul serio E vabbè Ce la possiamo fare, dai Comunque hanno poco tempo Sì, mi hai preso E Tacci del pippo Dai Vengono di qua Nope Oh Merda Ciao Stato bello Grazie Lucio per la ulti Vi vogliamo bene Adesso dobbiamo fare tipo 8 km Solo per arrivare al carro E vabbè Aspettatemi Sì Finché ti muovi così Rain L'abbiamo fatto Ok Abbiamo solo tirato giù un cartellone Un cartello Non un cartellone Che cazzo è un cartellone Scatena la tua forza interiore Scatena questo, va Bici Sì Ci sono io Ci sono io Ci sono io Andate tranquilli Mortacci de pippo Dai tranquilli che ci sono io Oh Niente Non ho preso un cazzo di nessuno A noi non ce ne frega niente Noi rispediamo il carro indietro Orco Giuda Salve Ok E vabbè però Hai rotto il coglione Merci No Ho la ultima Ok Che mortacci de pippo Boom Come ha fatto a non prenderli Scusate No E mi metto qua Ecco non mi vedi più Crettino Non lo spingete Sto cazzo di carro Rimane qui Avete capito Eh Eh puttane Torna indietro Carretto Torna indietro Torna indietro Carretto Torna indietro Va bene E io mi metto qua Così E poi Oh merda È nostro No Sì forse è nostro Sì sì è nostro Il loro è lì Che salta Ciao Ehi Junkrat Muori troia E mortacci de pippo No Io odio road dog È ufficiale Non morto tipo otto volte cadendo giù Però va bene così Allora Oggi non sono proprio a un point con le mie cariche comunque Dieci secondi Dai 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 Prendiamo la strada corta Di qua E poi carichiamo Tacci de pippo Eccomi qua Buongiorno State pronti Stato un piacere Prendo la cura Oh Bitch Perché Oh Madonna mia Ciao Morite tutti Stronzi Morite tutti Via dal punto Via dal punto Via dal punto Via dal punto Ho detto via dal punto Ha Vai Siamo fortissimi Hanno fatto solo 63 metri Not bad Not bad Cibi rena Andiamo Madonna mia Non dovete cagare il cazzo Ciao L'hai appena usata L'hai intubbisto Cretino Oh Andiamo Ciao Bravo Lucio Madonna mia Mano di merda Vai fatevelo Mi serve della cura Lucio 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 Nope Nope Ok Ok sono che no Sono full vita Madonna mia Vieni qua Che che è Che è La battaglia da tank Questa Ci vediamo Tacci De pippo Sono intrappolato Nope Bravo Tacci De pippo State fuori State fuori C'è bastion lì C'è bastion lì Tanto bastion lì Non li può aiutare Bitches Preso Mi ha preso Ma non me ne frega Un cazzo Il punto è nostro In record time Bitches E noi comunque Rinasciamo di fianco al carico Perché è tipo Oh ciao Il carico lì Chi abbandona la lotta È un fiore e una mignotta Bravo Bravo Buona Move it Sì Hanno preso Diva Tipo Come sono girato Non c'era più Diva Pescata Dai Dai Io avevo detto Che spingere finale Era facile Dopo aver preso il primo punto GG Girls Vediamo quanti punti abbiamo preso Oh yeah Ah Figo E quando ci ha buttato C'è un G-18 Però mi fa sempre ridere Questa cosa Scatena la tua forza interiore Oh Eh sì Qua quando mi ha dato Forza interiore Tipo lui Ciao È stato bello Grazie Stronzo A me è piaciuto l'uso L'uso mi piaciuto un sacco Anche se 17.000 danni bloccati Sono tanti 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 Però su due partite Quindi suppongo Che siano alla fine Tipo Un 8.500 danni bloccati A testo Quindi va bene Non neanche tanti Però 13.4 Abbiamo fatto il nostro lavoro E attenzione Attenzione Battaglione Non sono arrivato neanche Al record saggionale 2487 Mortacci Però Vuol dire che alla prossima Avremo la possibilità Di rancare platino Quindi ragazzi Io vi ringrazio come sempre Di avermi seguito Mi erano come sempre Qui to know it Fatemi sapere se vi piace Questa serie Dove faccio le Competitive Su Overwatch Ciao a tutti Gioco ai videogames da quando avevo Due anni Adesso sono il re del Let's Play Una wait